Come tanti italiani, anche Silvio Berlusconi e Francesca Pascale hanno scelto la Sardegna per godersi le vacanze. L'ex premier, di ritorno da un'operazione al cuore che lo ha costretto 29 giorni all'ospedale, ha ancora un paio di mesi per riposarsi. Scomparso per qualche tempo dopo le dimissioni dal San Raffaele, il leader di Forza Italia è riapparso a favore di telecamere solo per portare a termine la cessione del Milan ai cinesi. Poi è volato in Sardegna a Villa Certosa dove sta trascorrendo giorni sereni all'insegna del relax insieme ad amici e famiglia. Tra i conoscenti di lungo corso, anche Flavio Briatore con cui la coppia si è fatta fotografare. Abbronzati, sorridenti e pronti a godersi l'amore, il sole e il mare dell'isola, l'imprenditore marito di Elisabetta Gregoraci e la coppia di ospiti non possono chiedere di più se non che questo tempo di gioia passi il più lentamente possibile. Dunque prosegue a gonfie vele il fidanzamento tra Silvio Berlusconi, 79 anni, e la sua prima fan Francesca che a luglio ha festeggiato 31 anni ed è stato accanto al politico nei momenti più bui degli ultimi mesi.